Dall'autore di Training Day Che eleganza Come stai, amico? Sono copia del tuo curriculum Chiamami se succede qualcosa Ti amo Ti amo anch'io Ma è non vero La colazione Oh, devo trovarmi un lavoro per placare la mia donna Lei capirà Il Dipartimento di Sicurezza Nazionale vuole che vada domani ad iniziare i test Questa sì che è una notizia La testa più calda che conosco sta per diventare un federale Sarò una super recluta Loro già mi amano Sì, sì Persone molto importanti ti tengono d'occhio, Jim Li sai riconoscere? Potresti lavorare in una macelleria Mi serve qualcuno che esegua gli ordini nella mia task force in Colombia Pensavo di sposarmi, signore Ho detto Colombia Se non è quello che vuoi, puoi andartene Quale sarebbe il mio lavoro di preciso? Sulle strade di Los Angeles È l'ultima occasione per uscire insieme Andiamoci La lealtà è tutto Quello bianco Sei morto! Lasciatelo andare! La pistola! Fantastica, signore! L'inganno è dovunque Rilassiamoci, beviamoci due birre Ti piace lei? Hanno trasformato quel tizio in una fontala di sangue A te non fa effetto E la corsa è solo Sei un pazzo pericoloso E il mio più grande incubo Sei tu con un destentivo Che cosa guardi? Sul filo del rasino Jim, va piano Voglio che la polizia mi fermi Sei completamente pazzo! Sarai contento quando morirà! Christian Bale Freddy Rodriguez Eva Longoria Andrò in prigione Mi posso sparare? Alzate le mani! Tu sei come un fratello Sei tutto ciò che ho Flash Times I giorni dell'odio Sono un soldato dell'apocalisse Sì